Buonasera a tutti ragazzi, quindi diciamo che la giornata stamattina è iniziata davvero male male male. In effetti stamattina, poco dopo le ore 5:35, un treno dell'alta velocità partito da Milano, esattamente un Frecciarossa, ha deragliato all'altezza più o meno di Ospitaletto, diciamo Lodigiani Lodi, quindi lungo la tratta Milano-Bologna. In effetti sul posto sono arrivati un sacco di mezzi di soccorso, dei vigili del fuoco e come riportano in vari siti i ragazzi, le cause giustamente dell'incidente sono ancora in corso, quindi non si sa il motivo. Ciao Domitilla, buonasera. Quindi diciamo che al momento si parla di due morti che poi sarebbero il macchinista, quindi sono i due macchinisti del treno, mentre una persona risulta ancora dispersa. Quindi la protezione, ciao Lupus, buona serata. La protezione civile ha corso sul posto, parla di 30 feriti, diciamo che 28 diciamo in codice verde e 2 in codice giallo, quindi nessuno grave. Diciamo, questo qua era il treno che va Milano-Salerno, quindi diciamo che sarebbe quello dell'alta velocità, quindi diciamo che anche io questo treno l'ho preso un sacco di volte da Milano pure, quindi questo fa Milano-Salerno, fa, quindi l'ultima tratta è proprio Salerno, quindi l'ho preso un sacco di volte, quindi pure con Francesco ho detto prima, ho detto sai quante volte lo prendo questo? Fortunatamente non lo prendo più, quindi mi ritengo fortunato, già so più o meno 2 anni che non prendo Milano-Salerno da Milano, perché a volte il mio capo mi chiama e mi dice Giuseppe prendi il primo Frecciarossa che trovi e scendi oppure sali, quindi diciamo che ultimamente non sto andando, quindi però di solito facevo o Torino, Milano, poi Milano, Salerno, quindi facevo questa tratta qui, quindi prendevo questo Milano-Salerno, lo conosco molto molto bene, quindi mi accompagnavano a Milano, poi facevo Milano-Salerno, quindi l'ho preso secondo me centinaia di volte in tutti i 5 anni che sono stato tra Piemonte e Lombardia, quindi la strada è questa qua, Torino-Salerno oppure Milano-Salerno, questi erano i treni. Sì, sì, e questo arriva più o meno sui 290-300. Immagina quanto ha deragliato. No, non l'hanno detto ancora, in effetti, no. Secondo me qualche rotaia per terra non ha aderito bene, sicuramente non era buona, quindi l'unico motivo è solo questo. Cammina velocemente. L'unico difetto che potrebbe aver trovato è qualche binario per terra un po' consumato, spaccato, che ne sai. Comunque questi qua dovrebbero controllare sempre le rotaie perché comunque basta un minimo difetto oppure una piccola spaccatura e il treno ciao ciao se ne va. Immagina un po' spaccato in una curva ad alta velocità, non tiene, diciamo, non fa più aderenza sulle rotaie e ciao ciao e te ne vai. Quindi io ho sempre paura di sto treno proprio perché corre pesante proprio. Quindi immagina a 300 km orari che va fuori binario proprio. Un conto è se va a 120-130 e un conto è se va a 300. Quindi già immagino. Sì, sì, vabbè, ma questo però mo erano anni che non si sentiva più una cosa così. Quindi diciamo, secondo me dovrebbero controllare un po' i binari, diciamo. Anche perché queste tratte sono fatte tutti i giorni, eh. Io quando stavo a Milano oppure quando sono stato a Torino, la tratta Milano-Salerno e Torino-Salerno è una cosa di tutti i giorni. Quindi tutti i giorni arrivano un sacco di treni, fino alle 4-5 fanno Milano-Salerno, Torino-Salerno, sempre perché poi loro fanno Milano, Milano-Rho, poi fanno Firenze, Campomarte, poi fa Roma, Fiumicino, poi fa Roma, poi fa tutte le tappe Napoli, quindi in effetti fa tutta l'Italia le tappe. Frecciarossa farà 4-5 tappe rispetto a Italo. Italo la stessa cosa, fa le tappe più fondamentali in effetti. Ha voglia, Tommy T, sa quando sono costruiti questi binari? Secondo me si ricorda la guerra questi binari, perché poi al finale,
Sì, sì, Lupus, a Capo Marte, seconda volta ho fatto ritardo io, a voglia. Quindi sti binari secondo me stanno dalla guerra in effetti. Sì, avranno fatto dei controlli, degli aggiornamenti, ma nulla di più a finale. Cioè non è che sono nuovi a finale, i treni sono nuovi, cioè, ma non che i binari sono vecchi. I treni sono di ultima generazione, il problema sono i binari che sono vecchia generazione, quindi è come avere la Ferrari in mano e avere le ruote brutte, la stessa cosa. Sì, sì, dopo sì, il problema è come avere la Ferrari ultimo tipo e ci metti le gomme consumate sotto, quindi gomme che fanno schifo. È normale, è inutile avere un motore che fa paura e poi le ruote fanno schifo, è la stessa cosa. Cioè, questi sono gioielli alla fine, però poggialo, diciamo, poggialo sulle rotaie, queste qua del dopoguerra, non è che, che poi le rotaie sarebbero quelle che dovevano mantenere il treno. Se le rotaie non sono buone, ciao ciao. Perciò ho detto, secondo me dovrebbero cambiare tutta la tratta Milano-Salerno, dovrebbero mettere tutte rotaie nuove, cioè di ultima generazione. Io certe volte quando prendo il treno e controllo per terra, no, che vedo, dico, ma ste rotaie da quanti anni ci stanno? Tutte arrugginite, tutte... Dico, boh. Sì, sì, e poi non è che paghi, io mi ricordo a volte quando il mio capo mi chiama, no? Dice Giuseppe, sali, prendi il primo treno Freccia Rossa per Torino. E dico, Franci, ma chi ti costano due fini i soldi? Ma no, no, te lo pago io il biglietto, no, parti, parti, fai le valigie e parti. Dove devo andare? In Francia, in Germania, faccio un esempio, no? Vedo sul cellulare, Francia costa 220 euro. Sì, sì, prendi, lo pago io. Alla fine tu paghi una barca di soldi, sai, cioè adesso, ecco qua, voglio per Sfizio, faccio vedere treni, allora, Trenitalia. Io voglio andare a Milano domani mattina, proprio una cosa veloce, veloce, per Sfizio voglio fare, da. Allora, Salerno, eccolo qua, voglio per Sfizio proprio perché so che è così. Allora, Salerno, sa, ti faccio vedere quanto costa un biglietto ad andare a Milano adesso. Milano, centrale, va. Allora, vediamo. Mo sta cercando, voglio vedere quanto costano per Svizzera, e mo se è parecchio che non ci vado. Allora, ci sta questo qua, eccolo qua. 18,48, sentite qua ragazzi. Freccia argento, che poi devo cambiare perché devo fare uno scalo con freccia rossa dopo. 148 euro, cioè alle 18,48 adesso. Se io voglio partire adesso e ci sta con uno scalo, 148 euro, cioè adesso, cioè, ci rendiamo conto, no? 148 euro e devo pure rischiare a finale. Poi ce ne stanno altri per domani mattina che costano una barca di soldi, in effetti, 200, 180, 190. Ciao Astro, buongiorno, anzi buonasera più che altro. Quindi diciamo che costano una barca di soldi e poi a finale rischi pure, in effetti. Eccolo qua. 27 minuti fa un aggiornamento, Freccia Rossa, morti due macchinisti, 31 feriti. La procura sta indagando per omicidio colposo, plurimo. Scambio era in posizione sbagliata, quindi diciamo, sì, che forse hanno sbagliato i macchinisti, ragazzi, quindi era in posizione sbagliata. Diciamo allora dice che è uscita dalle rotaie, finendo prima contro un carrello e poi contro una palazzina delle ferrovie, dove ha terminato la sua corsa. Quindi in effetti, sì, questo Milano Centrale è diretto a Salerno. Vediamo che cosa dicono. La procura, allora, il treno ha spiegato che il treno è deragliato all'altezza di uno scambio che doveva essere posto in una certa posizione e così non era.
No, in effetti, allora, il treno doveva girare e in effetti, secondo me, la rotaia non si è spostata bene, come dicono, quindi non stava in una posizione giusta e quindi, dobbiamo vedere se è vero, quindi la linea è stata sospesa e tutti i treni in questa direzione sono stati annullati per 60 minuti, quindi diciamo che non lo so che dire, ragazzi. In effetti sto guardando la foto dei vigili del fuoco. In effetti, però, sta curva non la vedo, sinceramente. No, no, Lupus, sto guardando la foto, no? E in effetti è un rettilineo, no? Allora io non vedo questo scambio dove si sta. Cioè, se è un rettilineo, lo scambio dove avviene, capisci che voglio dire io? Se andate a vedere sulle foto, no? È una via dritta. Dall'altra parte ci sta l'autostrada e poi da una parte ci sta la terra, perché lo so, perché l'ho preso un sacco di volte. Quindi lo scambio dove avviene? Io adesso sto vedendo l'immagine della prima locomotiva che è deragliata, quindi la cabina dove stanno i morti. In effetti io vedo solo un rettilineo davanti, quindi lo scambio io non lo vedo. Perché uno dice che il fonogramma via libera posizioni normali, binari in posizione normale. Quindi va a capire, quasi dicono stesso loro a finale. Cioè uno ha detto che stava avvenendo lo scambio, quindi diciamo come se il treno si spostasse su un'altra rotaia. Però guardando dalla foto, io poi sto scambio non lo vedo. Vedo solo una via dritta, non lo so. Cioè, non è che stiamo in una curva, sai, Giuseppe, tu vedi una curva. No, no, è proprio un rettilineo proprio. Ci sta scritto Vigili del Fuoco perché è una fotografia dei Vigili del Fuoco, però io sto scambio, cioè, non lo vedo. Sì, sì, a finale, ragazzi, per sapere la verità è una parola. Indagano sul disastro per uno scambio lasciato in bassa posizione, dai. Non eseguito correttamente un deviatoio, olio dinamico. Ma su una cosa dritta ci sta lo scambio di che? Segue un rettilineo, no? Tu come fai a fare lo scambio? Lo scambio avviene nel momento in cui tu cambi binario, quindi tipo come stai incominciando una curva, invece di andare a destra, e andare dritto vai a destra. Invece qua ci troviamo in un rettilineo, quindi non vedo scambi. Ho allargato pure l'immagine, ma io vedo solo due andata e ritorno, due linee dritte di rotaie. Quindi io scambio non ne vedo. Beh, sì, sì, Domiti, queste fanno solo un macello a finire. Questa al finale, chissà chi devono dare la colpa, stavolta era una parte dello scambio interessata ai lavori di manutenzione, ma adesso danno la colpa alla manutenzione, mo. Quindi si sta verificando l'ipotesi dell'errore umano legato ai lavori di manutenzione. Ma va a finire che la colpa la tiene chi fa la manutenzione dei treni. Alla fine Trenitalia rimarrà bella pulita pulita. Quindi pensa un poco, ma adesso stanno dando la colpa a chi fa. Ma fanno no, non sono io, non sono io, non sono io, arriveranno a finale che dicono che chi fa, diciamo, queste cose, la colpa è loro. Senti quest'atto, i lavori di manutenzione vengono fatti perché qualcosa si è rotto e grazie, no? E se no, non c'è motivo per essere lì alle 4:30 del mattino, ha detto sempre il procuratore. Se lo scambio, dice, fosse dritto, per dritto, il treno non sarebbe deragliato, come dico io in effetti. Pure il procuratore ha detto, se lo scambio è dritto, che serve questo... Boh. Diciamo che questa parte dove ha deragliato il treno era interessati ai lavori di manutenzione. Però dico io, se stanno facendo la manutenzione, no? A quella parte lì, penso che Trenitalia oppure tutti quanti lo sappiano, no? Quindi è normale che il treno non passi di là. Guarda, per sapere la verità qua ci vuole... Vabbè.
Poi sentite qua, la manutenzione è un servizio assegnato all'esterno. Quindi adesso stanno dando la colpa a chi più se ne può scappare. Quindi diciamo che viaggiava a 300 km all'ora. Quindi diciamo che è così, camminava ragazzi. Quindi perché ho detto io è un rettilineo, quindi immagino che stava ad alta velocità. Quindi io lo scambio nella foto personalmente non lo vedo, vedo solo un 2-3 km dritti. Sì, però sai che cos'è, Lupus? È una via dritta, no? Quindi lo scambio in effetti non ci sta perché io vedo avanti e indietro. Ci stanno due corsie. Però è tutto strano, però può darsi pure. Quindi per adesso stanno facendo, diciamo. Ah, e l'intervento è avvenuto, la manutenzione è stata fatta ieri, nel punto in cui è sviato il treno. Quindi hanno dato via libera alla circolazione. Quindi ieri hanno fatto, no, no, avevano fatto già la riparazione, quindi forse non l'hanno fatto bene allora. Quindi dicono che ieri quel tratto lì ci stavano i lavori di manutenzione che sono stati completati. Poi dopo quel, diciamo, dopo l'intervento sono passati altri treni di linea, non è che è passato solo questo stamattina. Quindi dopo aver fatto questi qua, diciamo, si è dato il via libera alla circolazione. Quindi diciamo che è così. Secondo me non l'hanno fatto bene perché loro dicono che hanno terminato la manutenzione. E l'intervento è avvenuto proprio nel punto in cui il treno è sviato, quindi proprio dove ha deragliato. Un altro invece dice che la Polfer sta indagando su uno scambio lasciato in falsa posizione proprio a termine dei lavori. Un intervento non eseguito correttamente su un deviatoio. Quindi va a capire, qua secondo me staranno anni e anni mo per fare questa causa, per vedere la colpa di chi è, la tua, la mia. Sì, sì, dopo che hanno fatto i lavori c'è stato sto casino. Figurati se non l'avevano fatto, che succedeva? Fortunatamente, mi dispiace per i due macchinisti, però al finale, ragazzi, fortunatamente, ci sono solo due morti. Mi dispiace per le famiglie, per loro, per l'amor di Dio. Però pensate un treno, quante persone ci sono. Quindi diciamo che lo so che è brutto dire è andata bene perché per le famiglie, diciamo, di queste due persone, però diciamo poteva andare peggio nel vero senso della parola, perché sicuramente il treno, lo so, è sempre pieno a quell'ora, perché tante persone ritornano a casa come me che scendono a Salerno, a Napoli, a altre parti. So che col treno è sempre peggio, quindi è sempre zeppo, zeppo. Sì, sì, Lupus, ma io alle 5 e mezza del mattino ti giuro che facevamo a gara per salire sopra, tutti quanti per tornare a Sud Italia. È un treno, ti giuro, che puoi andare tutti i giorni, è sempre pieno. In effetti Milano-Salerno, Torino-Salerno, Milano-Salerno è sempre pieno. Poi a Salerno prendono l'altro per Reggio Calabria, in effetti, quindi perché diciamo che Frecciarossa arriva fino a Salerno, fino a un certo punto, poi no. Poi per proseguire devono pigliare Intercity normali, però arrivano a Salerno tranquillamente, poi si devono proseguire per giù. È strano a dirsi, ma da Salerno in poi Frecciarossa non c'è. Quindi Frecciarossa arriva a Salerno massimo. Sì, sì, i macchinisti, giustamente era la prima carrozza, in effetti era la prima carrozza che purtroppo è uscita fuori binario. Sì, può darsi che questo a finale mi faccia vedere che faranno controlli in tutta Italia. Sicuramente adesso si metteranno forse, come dico sempre io, qua deve scappare sempre il morto per controllare tutte cose. Quindi in effetti adesso vedrai che vedranno tutti i treni, vedranno tutte le rotaie. Domani tutti quanti vanno a controllare le rotaie in tutta Italia. Come sempre dico, deve succedere prima il morto e poi si mettono in moto, quindi si poteva evitare, diciamo, sta cosa, anche perché
come ho detto io, treni bellissimi per l'amor di Dio, appoggiati su delle rotaie del 48, come della guerra, come dico io. Quindi è vero che sono gingilli, belli tutto, però cammini a 300 km orari. Immagina di trovare una rotaia fuori posto come stamattina, no? Ma a 300 all'ora dove va a finire? Certe volte io dico, io ho paura di prendere l'aereo, no? A volte il mio capo mi dice, ma perché non prendi l'aereo e vieni a Torino, diciamo, Caselle, no? Dico, no, io tengo paura, piglio il treno, no? Tengo terrore dell'aereo. Ma a volte, guarda, è meglio l'aereo che il treno, pure a sto punto qua. In effetti se vai a Napoli, Napoli-Torino, un'ora sto a Torino, in effetti. Un'ora di paura e poi stai a Torino Caselle. Però è più forte di me, preferisco 100 volte stare in Frecciarossa, ti fai le 7-8 ore, 6 ore pure, se non ci sono scambi, diciamo 6-7 ore stai a casa, quindi diciamo che sì, sì, lo so, l'ho preso un sacco di volte, però mi fa sempre paura al finale, lo prendo pure, però ho paura. E perché Lupus hai dimenticato l'incendio che avvenne a Salerno, che morirono delle persone sotto la galleria di Salerno tanto tempo fa? Anche a Salerno c'è stata una disgrazia, diciamo sotto una galleria. Prese fuoco il treno e ci furono dei morti qui a Salerno. Perché alcuni ragazzi che tornavano dalla partita di pallone bruciarono il treno. Il treno si fermò in galleria, ci fu un casino proprio qua a Salerno. Quindi diciamo che mi ricordo ancora bene bene. Però secondo me, per quanto voglia essere tragico, l'aereo rimane il mezzo più sicuro. Tanti anni fa, Lupus, ma tantissimi anni fa, dei ragazzi che tornavano dalla partita di pallone bruciarono il treno. Il treno prese fuoco sotto la galleria, tirarono il freno, quello lì che blocca le rotaie, e giustamente successe proprio un casino. Treno. Devo vedere quanti anni ha in fiamme Salerno. Voglio vedere quanti anni fa è successo. Non mi ricordo bene. Salerno, eccolo qua. Ah, eccolo qua. Il 99, Lupus. 24 maggio 1999. Allora, il treno arrivava da Piacenza e era diretto a Salerno. All'interno della galleria della linea Napoli-Salerno, l'incendio venne provocato da ultras della tifoseria salernitana. Me lo ricordo perché 4 morti, sì, ci furono. Quindi erano tutti 4 ragazzi comunque. Il treno uscito dalla galleria in condizioni disastrate, non solo per le fiamme, quindi davvero un casino. Quindi la gente scappava a piedi dalla galleria per cercare l'uscita di Salerno, in effetti. Quindi quando tu arrivi a Salerno c'è una galleria, più o meno 5 minuti di treno, e poi subito esci Salerno, e ci arriva la stazione. E sotto quella galleria successe questa cosa qui. Molte persone scapparono a piedi dalla galleria, quindi diciamo un casino proprio. Questo è il 24 maggio del 90, non mi ricordo ancora, quindi il treno aveva tutti i finestrini rotti perché il fumo stava, diciamo, invadendo tutto il treno, quindi un casino proprio. Panico tra i viaggiatori, comunque un casino nel vero senso della parola. Vabbè ragazzi, vi auguro buona continuazione, ci sentiamo dopo per altre notizie e buona serata a tutti. Ciao Domitilla, ciao Lupus, ciao a tutti, ci sentiamo dopo, ciao. Ciao Domitilla, Lupus, ciao. Ciao, grazie. Ciao ragazze.